POPUO Che cosa vuoi Andrei? Che è passato papi? Non parlo Questo è il tuo più più stressato Cansato marito Ma papi però tu sai che per alcanza si è mai nada più che un buon guaraná E questo te vuoi che ombre te pone macho Tomati un chorro papi Si papi è saurosito Mettete mettele, mettele, mettele tutto al fondo si, te transformate ai, che ti passò? ori che passò? ori, te transformate? io tambien voy oi, signore, è pegato me transformei e ora ti ai no che passò? ai, ai te transformate? ai, ai, ai perché siamo la Sailor Scout la Sailor Moon Moon ai, me transformate Andrew Masi, Jay Ake